Fere, dimmi Ho due topolini da sfamare Posso andare a prendere dal frigorifero un po' di cibo? Ma certo, vieni, guarda, ti sto già guardando Allora, cucciolotti Vado a prendere un po' di cibo Fere, Nicky ha detto che ci dà una mano Torno subito, ve lo prometto E mangerete un sacco, così sarete finalmente felici Ciao, Stef Ciao, ciao, Fere, cos'hai da darmi? Fere, no, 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 ti prego Ho mia sette, ti uccido E ragazzi, come va? Io sono Fere, Nicky E sono Stef, perché se giochiamo a Kitty, che ti Ovvero, un nuovissimo gioco appena, appena, appena uscito su Steam In cui, praticamente, dovremmo affrontare una vera e propria competizione Tra un topolino e un gattino Spiega tu, Stef Allora, è molto, molto semplice Abbiamo un topolino, abbiamo un gatto Il topolino deve sfamare i suoi figlioletti Che sono questi qua Che, poverini, hanno tanta, tanta, tanta fame Il gatto deve difendere la casa e il cibo della casa E impedire che il topo rubi il cibo tutto il tempo Quindi, sarà una sfida, e beh, contro Fere e Nicky Sarà davvero difficile per me rubare il cibo Ma ci proverò Ho alcuni vantaggi Ad esempio, Fere non sa dove io sono nato Eh no, eh no, assolutamente no Sì, io non lo so Sappi che ho trovato la bomboletta per volare Sto gioco è una sorta di nascondino Perché ci sono tantissimi nascondini Quindi tu non solo devi prendere il cibo Ma ti puoi anche nascondere, infilare In tantissime parti della casa Quindi per me è davvero complicato No Sei nel trenino, vero? Fere non doveva sentire questo rumore Sei nel trenino, vero? Tannazione Ti voglio vedere nel trenino E ti do una sberla Perché almeno una te la meriti Cunzellini Ciao Fere Ti prego di lasciarmi in pace Non ho fatto Ciao Fere Vieni qua brutto topolino Tu puoi salire qui sopra? Dove? Sono sopra il biliardo Eh no Allora anche io posso trovare cose che mi fanno volare Ma in questo momento Ah No ce l'ho fatta però Mamma mia Altro ceffonetto No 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 ti prego Fere ti prego Lasciami in pace No Stef, l'hai giocato malissimo questo round Ti meriti di essere schiacciato, scusa eh L'hai giocato davvero male Allora un attimino Io mi sto arrabbiando Io mi prendo Cos'è può piacere un topo da qui sopra? Scusate Stef Creamy Questo Dimmi fare Ho un giocattolo per te lo vuoi vedere? Sì certo Vieni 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 Ok ok Ti vedo saltare là brutto Sì sì arrivo Ho preso Mamma mia è pazza ragazzi Vieni qua che ti spacco la faccia È completamente pazza È un giocattolo tranquillo che è morbido Vieni a provarlo Sì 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 Guarda Porto questo da mangiare subito ai miei figlioletti E arrivo va bene? Allora la Tana è lì Quindi adesso io ti aspetto fuori dalla casa No ho scoperto dove sono Ti ho però visto entrare Allora lui ha più fame Tieni i figlioletti o mangia Yeppi Ho com'è contento Ferre non vuoi far felici i miei figlioletti topi? No non mi interessa Né di te né dei tuoi figli topi Ferre guarda il mio schermo Ho preso un pacco di cereali E sto sfruttando il treno per tornare a casa Sta cercando qualcosa per poter volare Perché non riesce a scontrarsi con il grandissimo Steph E i suoi figlioletti Tieni figlioletti o mangia Io non so come farai a mangiare tutta quella roba Però se ci sei riuscito Sei un fenomeno bravissimo Allora sei nella Tana Io ti aspetto No Oh aia mi hai preso stavolta E beh sì è una bella massa lunga Ma se io Dove sei? Scusa un attimo Dove stai andando? No non fa Dannazione Dannazione Ecco il garage Ecco il garage Adesso mi prendo anche io le cose Dove è il garage Ferre? Eh dietro il ripostiglio C'è un piccolo ripostiglio Faccio suonare l'antifurto Scusa non è colpa mia Eh c'è un sacco di rumore Ferre Ma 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 chi è questo nuovo topolino? Ciao Steph Sono io Ciao Ferre? Sì abbiamo scoperto Che non solo possiamo essere rivali Ma possiamo anche collaborare Contro un computer Ovviamente perché siamo Esatto C'è un gatto bot Che adesso ci darà la caccia Però abbiamo quattro topolini Da suamare Ma non me l'avevi detto Che erano così carini E Ferre per quello Io ti dicevo poverini Darli da mangiare Questo è verde Guarda E tu eri crudelissima Ferre E io non sapevo perché Comunque c'è un passaggio segreto Seguimi immediatamente Perché c'è una galleria Che non so dove ci porta Consolini Non avete ancora visto tantissime cose E ce n'è Una che vi voglio Assolutamente far vedere Vediamo se la trovo Allora Ferre Ferre c'è un'arma Si sta sparando Oh mio dio Steph aiutami Aiutami Mi sono scappato Nelle gallerie Fere Fere Come può essere più forte di me Un bozzo Scusami Steph Fai silenzio Aspetta No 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 Te lo devo dire Perché sono arrabbiata Ah mi puoi rianimare Mi sta rianimando Sto per piangere Seguimi Seguimi veloce Seguimi veloce Corri Ma te non mi ha dato il tempo di rialzarmi Ce la faccio Ce la faccio Vieni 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 Ok Ok Allora stai qua sotto Stai qua sotto Allora alla pistola Steph Se ti colpisce Ti blocca Ellie mi ha preso a ceffoni E mi ha distrutto Ciao povera Ciao La macchina No Fere Non mi dare le sberle Te ne meriti Allora mi viene un'ansia assurda Alla decapotabile Ciao povera Io me ne vado No Steph Tu non hai capito Che è un'ansia assurda Perché non so dove Il bot gatto E quindi Ho paurissima No Fere È davanti al frigo È davanti al frigo Io volevo prendere del cibo Ma è lì davanti Dannazione Aspetta Bisogna prenderlo Li giro intorno Così lo frego Corro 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 Steph aiuto Dove sei Stai prendendo l'anguria Sei tu Ciao Fere Guarda che è qui dietro Guardami Lo vedi che è lì dietro E cosa posso fare Fere No mi ha sparato l'anguria Devo prendere cibo Io la riacchiappo e scappo Devo prendere cibo Distrai lo Fere Ho preso un melone Io corro via Con la zig zag Cavolo No Steph aiutami Aiutami Aspetta Torno a casa Do da mangiare a qualche figlioletto E torno a rianimarti Va bene Però non mi ricordo più Dove è la nostra tana Tu ti ricordi No Credo Credo che sia qui Ciao figlioletti Chi è quello che ha più fame Tu stai morendo di fame Tieni questa bella anguria Perfetto Sono in cucina stesa davanti al frigo Se ti interessa saperlo Ci pensa Steph Ci pensa Steph l'eroe A zig zag Devi andare sotto i posti Così non riesce a colpirti Salto Ok Continua a correre Spray Esatto Dove sei fare Eccoti Con un melone Avvisami se c'è l'ho dietro Avvisami se c'è l'ho dietro Ok Per ora no Per ora no Veloce C'è un pappagallo che vola nella stanza Dobbiamo prendere in troppo del cibo I figlioletti hanno troppa fame Ok Io vado in alto che c'è il cibo migliore E Il melone Mi prendo le patate No cavolo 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 Fai arrivato Scappa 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 Ok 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 Corri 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 Magari il treno lo distrae non lo so Lo spero Hai notato che c'è un pappagallo Sì Te lo stavo per dire Secondo te che serve Secondo me Ci può dare una mano Credo sia uno straleato Perché i pappagalli odiano i gatti Capito Lo dici tu Secondo me possiamo formare un'alleanza Topo pappagallo Che ci permette di vincere In questa casa e di regnare Allora tu hai più fame Tieri piccolino Daglielo Ok Mangia un bel melone Ma per cosa gli hai portato E' enorme Le patate Le patate Ma fanno a mangiarlo Poverini Tranquilla Sanno loro Il problema è che è impossibile su amarli E il gatto è dietro di noi Stai attenta eh Ok ok Dove aspetta E' lì vicino alla tana Che ci cerca Oh ma sei patate Sto fissando Sto volando Ho trovato una scopa magica E sto volando Cosa? Era fuori dalla tana Guardatelo Guardami Guardalo Ho una scopa magica Attenta a non sprecarla troppo però eh Eh ma io devo andare a prendere il cibo Vado Volo Prendo il cibo Ok Prendi qualcosa in alto Che di solito c'è il cibo migliore Ok Qui secondo me C'è un'altra arma segreta Ok Praticamente Nel bancone Che sta sopra vicino al frigo Dove sono io adesso Mi vedi? Allora è difficile Perché mi incastro tra il frigo e il soffitto Ho capito? Ok ok Vieni dove sono io Dove sei? Vieni dove sono io Vedi questo bancone Ok Ok Non riesco a scendere Scendi Ok Più a me No fluttuo Aspetta Fede Un attimo Scendo direttamente E basta Ok Mi sono rotta le scatte Se tu vieni qui e premi E Vieni lanciata nel frigone automatico Uh aspetta Questo lo faccio Vai Boom Allora Io mi prendo delle creamy bounce Non so neanche cosa sia I biscotti I biscotti Corri Ci sta sparando Corri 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 Bravissimi Fede Uno dei nostri topolini sta per morire di fame No no E anche l'altro Dobbiamo correre velocissimi Sto correndo Comunque Fede Ti spiego la mia teoria Secondo me il pappagallo c'è un punto dove lo prendi E poi inizia a volare e gira intorno come il treno Uh davvero Sì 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 Ok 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 Li stiamo continuando a sommare tutti Allora Sono a metà fame Quindi non male Probabilmente se riempiamo tutto Secondo te crescono Non lo so Crescono può essere Non lo so In quel caso dovremmo dare la priorità a uno che non ha troppo Oh mio dio Fede Oh mio dio Oh no Oh no Oh no Oh no Scappa Fede Scappa Fede No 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 Scappa via Scappa via Io mi dovrei poter nascondere da qualche parte Ma è bellissima questa casa è piena di cose da usare Ok Allora Io mi fermo qui Scendo Steph Abbiamo buttato del cibo per terra Dimmi Fede Mi sto nascosta sotto un secchio nel garage Oh sì Puoi nasconderti sotto i secchi e sotto le cose No io ho parcheggiato il cibo dietro nel monster truck E adesso sto andando in giro come un pappone con la macchina che butta giù tutto E mi sto portando le patate a casa Io amo questo gioco Devo aggiungere qualcosa Fede Amo questo gioco Scappa il gattone mentre mi sta sparando Ma sono troppo figo per lui Allora No mi ha trovato che col baratto Scappa Fede Non mi ha steso scusami Steph Io pensavo che col baratto non mi rivedessi Devo stare più dietro a te che ai nostri bambinetti Eh lo so sono cuccioletto anch'io a sto punto Eh ho notato Allora no non puoi venire a salvarmi Perché questo Ah no ok si è spostato Era nell'angolo fermo ad aspettarti nella porta Ok Guarda come lo scrivo Guarda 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 Opla Incastrare No No Vola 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 Ok È diventato No Fede No Fede Ok Ferettina Dove sei? Ciao Allora Questo round abbiamo deciso Dato che il gioco è nuovo E vogliamo capire Cosa tutto c'è Di scoprire Esplorare un pochettino E scoprire qualche segreto Però Dai che ci sta Ti puoi seguire No aspetta Steph Allora io come prima cosa Voglio scoprire Cosa succede Se sfamiamo del tutto i cuccioli Quindi uno magari cresce E ne approfitto adesso Che hanno la fame alta E quindi li devo sfamare poco Ok Mi piace Ci sta Va bene Allora mentre tu fai questa cosa Io vado a vedere Cosa c'è di sopra Perché c'è il piano di sopra E noi non ce l'avevamo Accorti Però ora posso salire Ah la porta Però dice sotto costruzione Quindi che lo sta costruendo E quindi verrà giunto È un gioco appena uscito Quindi è probabile Lo sapete che ci ha proprio contattato Lo sviluppatore del gioco E ci ha chiesto il favore Di provare il gioco Per vedere se ci piaceva Nel caso portarlo E il gioco era perfetto Per il nostro canale Abbiamo fatto Eh ma dai Grazie mille Fighissimo Ed è troppo bello Quando ti chiedono In modo così umile Diciamo di provare Di portare il gioco Sono una di quelle cose Tanto belle E che ti danno Tanta soddisfazione Per fare Diciamo questo lavoro Però Noi dobbiamo scoprire Cosa tutto si può fare Perché secondo me Ci sono ancora Tante cose Che non abbiamo scoperto Uh Cos'hai scoperto? Ho trovato un gioco Ho puoi giocare? Sì Oh mio dio Stai partendo a giocare? Ho fatto il game over subito Aspetta Ma come? È molto difficile E mi dà qualcosa Se ci riesco Mi raccomando Dai di nuovo da mangiare A quello super pieno Sì Che teoricamente Se davvero cresce Quando il cibo è pieno Ok aspetta Da una V Sì sta camminando da solo E ora? Non lo so Dove stai andando? Infatti tu hai fatto un punto Tu hai fatto un punto Fere Allora sta camminando a gattoni Quindi a quattro zampe Per tutta la casa Quindi anche se è cresciuto È rimasto comunque piccolino Ok Perché rimane a gattoni Però credo che tu Da quel punto in poi Non devi più pensare a lui Oltre al fatto che appunto Siamo 1-0 Perché è una sorta di deathmatch Di modalità Dove vinci soltanto Quando riesci Capito? Quindi praticamente Il tuo polino Deve vincere Sfamando tutti i figli E facendo il test Allo stesso tempo Però deve cercare di non farli morire Perché altrimenti Perde dei punti Bene fammi sapere Cosa c'è lì dentro Io sono troppo grande Per entrare Allora aspetta che non riesco a entrare Sto incastrando ovunque Ok ci sono Ok lo vedi? Che cos'è? Che cos'è? Ma sembra una sorta di cappello Da aviatore Adesso ti faccio vedere Ok mi posso buttare da qui Guardate che bellina che è Voilà Clicca tantissime volte Vedi? Ah ok Adesso vai sopra il lampadario Perché lì Teoricamente Puoi prendere il pappagallo Come passaggio Sta arrivando Abbiamo notato Pronta eh Guarda vai Fa? Sì Oh Non credo Non ci credo Ma questo gioco è fantastico Guardate sopra Ciao Steph Direi che ci usiamo per me Così per questo video Fateci sapere con commenti Sondaggio Likes E tutto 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 Se lo volete rivedere Speriamo di sì Perché il gioco secondo me È davvero davvero divertente E ci fermiamo così ragazzi Per essere Se siete tutti lasciateci un bel like Se questa è la prima volta Che avete visto il nostro video Potete considerarli Da iscrivervi Per non perdere gli altri video Ciao Alla prossima Ciao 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 ciao